Sul pacco dov'è, Ala? Lì di fronte a te. Ma sei caduto? Ma non è Nina, chi sei tu? Che bello che sei. Ma come chi sei? Non è Nina. Ma è Nina? No. Come no? Ma mi fate vedere il cane? Non è Nina, di chi è questo cane? Non è Nina, mi fate. Ma è Nina, perché è andata da Giacomo Urtis, Nina. Ma non ci credo, non ha bisogno, è così bella. Si è fatta il tagliando. Nina, Nina, non l'ha fatta il tagliando, è bella di natura. Nina è unica. Ma scusa, ma chiamala. Nina, ma non era Nina, come faccio a chiamarla? Nina, Nina, Nina. Nina, ma non c'è. Nina! Aspetta, però forse è un altro cane. Ah, Nina, è un'altra di papà, bella Nina, bella di papà, bella. Amore di papà, bella, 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 bella. Nina! E gli conosci dentro, amore, che bella. Presto vengo a casa, ci divertiamo. Quante bocca, bella. Amore, che bella. Ma che bella, saluta. Affonso, ma. Ciao Nina, amore.